Il fine settimana Campomasso si preannuncia animato dalle penne nere degli alpini e dal tricolore. La città infatti sarà sede del raduno del quarto raggruppamento alpini, sezione del centro sud e isole. Il programma patrocinato dal comune con la collaborazione di regione e provincia è stato presentato nella sede della sezione molisana in via Duca d'Aost. Tre giorni di festa che culmineranno domenica con la sfilata per le vie del centro e il passaggio del testimone con il comune di Loreto. Ci siamo preparati con i mezzi che abbiamo nel migliore dei modi. Per fortuna abbiamo una segretaria che si è interessata di tutta la parte logistica e abbiamo sentito dire che dall'Abruzzo alla domenica soprattutto verranno circa 500 alpini e poi vengono da tutte le sezioni del quarto raggruppamento, cioè dalla Toscana, isole comprese e ci sono rappresentanze anche dalla Sicilia e dalla Sardegna. Ma la cosa bella è che pure riguardando un raduno annuale del quarto raggruppamento, cioè dell'Italia centro-meridionale e isole, vengono anche da Ivrea, da Cuneo, da Brescia. Ce l'hanno già detto, hanno prenotato le stanze, da Treviso, viene un coro da Treviso, viene una fanfara dall'Abruzzo, viene un coro da Latina. Insomma stiamo riscontrando che la manifestazione dovrebbe avere successo, anche perché il Molise è poco conosciuto e dal nord vogliono venire a vedere. Sono attese oltre mille penne nere a Campobasso e nel frattempo sono stati presi d'assalto hotel e B&B. Allora abbiamo la fanfara della Taurinense che comunque è il fiore all'occhiello dell'esercito degli alpini. Poi abbiamo dalla sera del venerdì, abbiamo anche gli zampognari di San Polo Matese. Alla sera del sabato tra gli altri cori, i quattro cori, il Malga a Roma, il Lottetto da Treviso, gli amici del canto che è nostro proprio, del gruppo di Castelromano di Sernia e il coro di Latina. Abbiamo l'orchestra mandolinistica Mascagni, che sarebbe una nostra eccellenza molisana, per cui l'abbiamo voluta a tutti i costi. E poi anche abbiamo gli zigzaghini, che è un altro gruppo folcloristico proprio per eccellenza.